5, 6, 7, vai! Calcio, calcio e 1, 2, 3 Si aspa! Oncchio! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Ampeggiata! Donno, donno! Mano, cambio! Corna, non giro del palerino! Cambio, cambio, giro, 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 giro! Giro, giro! 1, 2, 3, 5, 6, cambio! Giro, boogie, si ritorna! Charleston! Calcio, calcio e 1, 2, 3 Uno, cinque, sei Difficile questo, eh? Salto e giù Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, passi e giata Tonto Gargiù, avanti, dietro, salto, salto Cambio Salto e giù il giro del palerino Salto e giù il giro del palerino Salto e giù il posto Uno, due, quattro Uno, due, tre, quattro, cinque, sei Uno, due, tre, quattro, cinque, sei Ok Sì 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 Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, passi e giù il giro del palerino Salto Salto Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, passi e giù il giro del palerino Calcio Calcio, calcio, calcio Calcio Cambio Cambio Giro, giro, giro nel ballerino Cambio il posto Cambio Giro Quiste 1, 2, 3, 4, 5, 6, cambio Si ritorna Calcio, calcio, e 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6 Indiata Salto E su 1, 2, 3, 4, 5, 6, sempre l'anno Condolo Calcio, oppi, giro, torri, mano Guardi occhi Corri, giro, giro, giro Stai, bravo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 2, 3, 4, 5, 6, cambio Cazzo 1, 2, 3, 4, 5, 6, cambio Grazie!